Ciao ragazzi, qui siamo insieme al gruppo degli Junior Catechist. Sono ragazzi della vostra età che hanno accettato di essere coinvolti non solo per ricevere gli insegnamenti del catechismo come voi, ma anche per iniziare a collaborare con dei catechisti più grandi. Loro sono gli Junior Catechist, poi ci sono gli Youth Catechist, cioè i catechisti adolescenti, i giovani, che hanno un ruolo ancora più attivo nella catechesi dei piccoli. È un'organizzazione molto bella, abbiamo dato loro i quaderni, le matite e le gomme che avete preparato, dopo vi ringrazieranno i ragazzi e facciamo parlare. Giusto, non vi ho detto dove siamo. Siamo nella chiesa principale della parrocchia, è una chiesa costruita recentemente con tante donazioni e finalmente può raccogliere tante persone senza temere la pioggia e il vento violento che arrivano con i tifoni. La zona qui si allaga anche, a volte le cappelle sono impraticabili quando il livello dell'acqua ristagnante sale e sì, le cappelle sono fra le prime zone che vanno sotto. Questa chiesa grande in una zona più rialzata può raccogliere tante persone e permette di celebrare la messa nei periodi più critici a tutta la parrocchia. E loro hanno appena finito la messa, abbiamo distribuito i quaderni, il materiale che avete preparato. Valentina, la loro educatrice catechista, spiega che cosa fanno come associazione. Dopo vi ringrazieranno i ragazzi. Hey everyone, I'm Valentina Halili, Head Catechist of San Pablo Apostol, and this is our Junior Catechist Association. This is the program of Catechetical Foundation of the Archdiocese of Manila under the San Pablo Apostol Parish. And they will train also the Catechist of San Pablo Apostol to become future catechists. They have grade 4 level, grade 5, grade 6, and grade 7 above. Okay. Most of them are from the peripheries area, and also they study in 4 schools. Vicente Lim Elementary School, Emilio Jacinto Elementary School, Villegas High School, and Nolasco High School. And thank you very much for your gift and notebook and pencil, and thank you also for the greetings in the front page of the notebook. Once again, thank you very much. Huwag yung takpan yung mukha.